Correndo mi incontrò lungo le scale, quasi nulla mi sembrò cambiato in lei. La tristezza poi ci avvolse come miele, per il tempo scivolato su noi due. Il sole che calava già rosseggiava la città, già nostra ed ora straniera, incredibile e fredda, come un istante déjà vu, ombra della gioventù. Ci circondava la nebbia, auto ferme ci guardavano in silenzio, vecchi muri proponevano nuovi eroi, 10 anni da narrare l'uno all'altro, ma le frasi rimanevano dentro in noi. Cosa fai ora, ti ricordi? Eran belli i nostri tempi. Ti ho scritto che è un anno e mi han detto che eri ancora via. Poi la cena a casa sua, la mia nuova cortesia, stoviglie, color, nostalgia, e le frasi quasi fossimo due vecchi, rincorrevano solo il tempo dietro a noi. Per la prima volta vidi quegli specchi, capii i quadri soprammobili i nostri miti morti ormai, la scoperta di Hemingway, il sentirsi nuovi, le cose sognate ora viste, la mia America e la sua diventate nella via, la nostra città tanto triste, arde vento volan via nella stazione, quelle luci accese forse per noi lì, ed infine in breve la sua situazione, uguale quasi a tanti nostri film. Come in un libro scritto male, s'era ucciso per Natale, ma il triste racconto sembrava assorbito dal buio. Povera amica che narravi, 10 anni, poche frasi, ed io miei in un solo saluto, e pensavo dondolato dal vagone, cara amica, il tempo prende, il tempo va. Noi corriamo sempre in una direzione, ma quale sia, che senso abbia, chi lo sa. Restano i sogni senza tempo, le impressioni di un momento, le luci nel buio di case intraviste da un treno. Siamo qualcosa che non resta, frasi vuote nella testa e un cuore di simboli pieno. Grazie.